Ciao, in questo video vedremo questo bellissimo display progettato per la domotica, quindi Home Assistant, Arduino, ed è possibile usarlo anche con la rete Meshtastic, inserendoci dietro, che poi andremo a vedere, il modulo LoRa. Ha tantissime altre connessioni, tra cui anche l'orologio real time con la batteria interna, la possibilità di inserire una scheda di memoria qui così, e tante altre funzioni molto utili per essere usato nell'ambito domotico. È un touchscreen a colori, andiamo a vederlo nei dettagli e come poterlo usare con Meshtastic. Questi che vedi sono i vari nodi che si possono scorrere. Ti farò vedere come installare il firmware e come utilizzarlo. Andiamolo a vedere nei dettagli. Il display arriva in questa scatola, questo è il suo codice, all'interno abbiamo il cavetto di ricarica e un cavetto per le connessioni, è un 4 poli, quindi può essere inserito o dove c'è il quadro C o dove c'è l'UART 1 out. Ha tutte le protezioni, quindi sia questa qui sull'anteriore che quella del display, che è questa posteriore. Quindi sul retro abbiamo l'UART 1 uscite, questo sportellino che si rompe per mettere i moduli che poi vedremo. Qui sotto ci sono due LED di carica e di power, qui le due USB-C, quella di carica e questa è anche un UART 0, questa è l'UART 0 in, qui ci sono due I/O RX e TX, la batteria, lo speaker, il quadro C out, il posto per inserire una memoria qui, il pulsante di reset, il pulsante di boot, sui lati non c'è più nulla. È il modello da 3,5 pollici, abbiamo poi 4 fori filettati per il fissaggio. Esiste anche un modello senza questo contenitore, però anche questo modello col contenitore bisogna inserirlo in un altro contenitore. Qui farebbe comodo la stampante 3D, perché questo non è fatto per essere appoggiato, perché andrebbe addirittura a schiacciare i tasti di boot e reset quando lo si appoggia su un piano. In questo posto possono essere inseriti vari moduli che poi ti farò vedere. Io ho preso il wireless LoRa, che è questo, e un wireless normali. Costano pochissimo questi moduli, quindi vale la pena acquistarli assieme al display. Andiamo ad aprirlo. Ci sono 4 viti, c'è questo sportellino, questo si può togliere, si spacca via, c'è questo spessore e vediamo all'interno come è fatto. Partendo dall'alto abbiamo il microfono, il modulo SP32, lo spazio per inserire altri moduli con indicazione chiara dei pin, il real time clock, l'orologio in quadro C, qui ci sono già scritti gli indirizzi, la batteria per l'orologio, i LED che abbiamo visto si vedono in trasparenza dal pannello di carica e il power, le due USB, l'UART 0 in, la batteria, lo speaker, il quadro C, il buzzer, abbiamo il buzzer interno e uno speaker da mettere esternamente e la scheda di memoria. Prendo il modulo LoRa, comprensivo di antenna, lo vado a inserire con la freccia verso l'alto, infatti è indicato anche qui, perché lo stesso modulo potrebbe entrare anche nella posizione errata. Eccolo inserito. Ricordiamoci di inserire sempre l'antenna prima di alimentare il modulo, onde evitare di danneggiare la parte amplificatore finale RF. Ho commesso un errore, bisogna prima mettere questo e poi mettere il modulo. Prima lo spessore e poi il modulo, poi alla fine possiamo mettere la chiusura togliendo questo, spaccando via i 4 testimoni che io avevo già fatto e possiamo rimettere le 4 viti. Andiamo adesso a alimentarlo con l'USB-C. Non c'è ancora il programma Meshtastic, quindi vedremo
il programma demo che c'è all'interno. Grove Panel, qui ci sono un po' di informazioni di flash, di RAM e di frequenza, e questo è il programma demo a colori, molto reattivo, è un touch capacitivo, quindi col pennino non funziona, dovremmo avere un pennino capacitivo. Questa è proprio una demo di quello che può fare, cambio dei colori. Adesso andiamo al computer, così ti faccio vedere le specifiche del modulo, gli accessori, e poi caricherò il firmware Meshtastic tramite l'USB. Il display è della Elecro, il mio modello è questo con il case, costa poco più di 32 euro, 3,5 pollici, 480x320 di risoluzione. Abbiamo tutte le informazioni dei video, tutti i vari componenti, dimensioni, differenze tra i vari modelli, perché abbiamo dal 2,4 pollici al 7 pollici, con tutte le informazioni di memoria, eccetera, eccetera, informazioni dettagliate, altro video. I modelli sono questi qui, quindi abbiamo dei prezzi che variano da soli 15 euro per quello da 2,4 pollici a quasi 32 euro per il modello 7 pollici. I modulini accessori sono questi, quindi abbiamo il modulino Wi-Fi, il modulino ZB, quello LoRa e quello wireless. Il modello LoRa costa 5,9 euro. Andiamo adesso al caricamento del firmware Meshtastic. Andiamo sul sito flasher.meshtastic.org, selezioniamo il dispositivo Elecro qui in alto, modello Compact DV 3,5 pollici, il firmware proviamo l'ultimo alfa, flash, continua, la velocità possiamo portarla anche al massimo, la prima volta cancelliamo tutto, assicuriamoci che Meshtastic sia selezionato. Adesso non vede la COM, riprovo a ricollegarlo. Ok, adesso l'ha riconosciuto, ho dovuto cambiare porta USB sul PC. Connetti, perché prima l'avevo attaccata a un hub USB, probabilmente c'era qualche problema, adesso è collegata direttamente al PC. Teniamo d'occhio il display qui in alto a destra. La prima volta è meglio selezionare questa spunta qui, nelle volte successive di aggiornamento del firmware basta solo lasciare la spunta su Meshtastic. Dovrebbe aver finito, se non si riavvia provo a schiacciare il tasto sotto di reset, premo reset ed eccolo qui che è partito. Ok, adesso lo andiamo a vedere sull'altra camera così si vede meglio. Eccolo acceso, affiancato al modulo ThinkNode M1 che abbiamo già visto in un altro video. Dobbiamo configurarlo, quindi region, prendiamo il pennino, qui è arrivato un messaggio dalla rete, qui continuano ad arrivare i messaggi dalla rete, region EU868, short name, fa rebooting, dopo avergli dato il nome, impostato la region, si sta avviando, andiamo nelle impostazioni, preset, dobbiamo fare medium fast, come è questo, fa rebooting ancora, mi dice già 2 nodi online, probabilmente sono i miei, uno è questo e l'altro quello in mansarda. Andiamo a vedere, questi qui sono i miei 2 nodi, no, questo qui non è un mio nodo, infatti dice ops3 rg ds è lui stesso. Questa qui è la configurazione dei canali, queste sono le chat, la mappa,
Qui tutte le configurazioni, language, vediamo cosa abbiamo. C'è anche l'italiano, firmware 2.7.13, adesso mi dà uno di 4 nodi online. Quelli qui stanno arrivando man mano. Strumenti, rilevatore mesh, questa è una novità anche per me. Dice sentito 144 9670, non è questo perché questo qui è un 5B36 finale. Mi collego in rete al mio nodo in mansarda, sta leggendo i nodi, connesso, vediamo i nodi. RG4 Tech display, eccolo qui che l'ho rilevato, 2,40, 2,40 è quello in mansarda. Ecco i vari nodi che iniziano ad arrivare. RG4M è questo. Tengo premuto per entrare in chat e gli scrivo un messaggio. Tastiera. Ne scrivo ciao, eccolo qui, è arrivato. New message from RG4 Tech display. Volevo inviare un messaggio da quello in mansarda, eccolo qui, display, messaggio diretto. Andiamo sulla casetta, faccio invia qua, eccolo qui, arrivato, eccolo qui. Questi sono tutti i nodi. Vediamo informazioni dei vari nodi. Strumento molto utile, stand alone, magari per essere messo su un tavolo o una scrivania, però bisogna fargli il suo contenitore, se no usarlo così è un po' precario, specialmente per i due tastini che vengono sempre premuti accidentalmente. Eccoci al termine di questo video. Abbiamo visto che con questo display possiamo fare un modulo standalone per poter inviare messaggi di testo anche senza lo smartphone, quindi anche senza l'app. Bellissimo display, il suo costo è anche relativamente basso. Spero che questo video ti sia stato utile e noi ci sentiamo e vediamo al prossimo video. Ciao!